This is lithium. Le attività minerarie sono destinate a crescere nei prossimi anni in Europa. Le tensioni geopolitiche e i conflitti come quello ucraino hanno fatto realizzare all'Unione Europea quanto sia vulnerabile quando dipende da uno o pochi paesi per le materie prime. È successo con il gas russo, ma la stessa logica vale per le cosiddette materie prime critiche, risorse naturali essenziali per l'economia. Oggi l'Europa cerca più autonomia e per questo sta creando le proprie catene di approvvigionamento locali. Come e a che prezzo? Lo vediamo in questo episodio di European Stories. L'Unione Europea ha bisogno di materie prime critiche per raggiungere i suoi obiettivi relativi al Green Deal, alla transizione digitale, alla sicurezza e difesa, alle industrie spaziali e dell'innovazione. L'Unione ha identificato 34 materie prime critiche, tra cui il litio, il cobalto, le terre rare e il magnesio. Le materie prime critiche presentano catene di approvvigionamento ad alto rischio. Il 63% del cobalto mondiale viene estratto nella Repubblica Democratica del Congo. Il 100% delle terre rare usate per i magneti permanenti è raffinato in Cina. Nel 2024 l'Unione Europea ha adottato il regolamento sulle materie prime critiche con l'obiettivo di potenziare le capacità di approvvigionamento. Entro il 2030 l'UE dovrà estrarre internamente il 10% del fabbisogno annuo, la capacità di raffinazione dovrà raggiungere il 40% e si dovrà riciclare almeno il 25% delle materie prime. Entro il 2030 nessun paese terzo dovrà fornire più del 65% del consumo annuo di materie prime strategiche dell'Unione Europea. L'attività mineraria ha radici profonde nel nord-ovest della Repubblica Ceca, al confine con la Germania. Qui giacimenti di stagno e tungsteno sono stati sfruttati dal Medioevo e chiusi negli anni 90 perché non rendevano più. Oggi non ne resta che un museo, ma la transizione energetica sta aprendo nuove prospettive. Sono nella cittadina di Zinovec e 150 metri sotto ai miei piedi c'è una delle riserve di litio più grandi d'Europa. Sfruttarla è una sfida sia per la Repubblica Ceca che per l'Unione Europea. Il litio è un elemento cruciale per la produzione di batterie e si stima che sotto questa cittadina si trovino tra il 3 e il 5% delle riserve mondiali di litio. La società privata a partecipazione statale Geomet sta lavorando a una catena di produzione ecocompatibile. Il loro è uno dei 47 progetti strategici selezionati dalla Commissione europea per potenziare le filiere interne di materie prime strategiche. We are going to mine almost 3 million tons per year of the ore, and we will produce about 30,000 tons of final product per year. Tomáš è geologo e conosce ogni dettaglio del giacimento sotterraneo di Zinovec, grazie alle informazioni contenute in chilometri di campioni prelevati dal sottosuolo e conservati qui. On this piece of drilling core, you can see that all of the small shiny stuffs there, it's a mica. Mica is a special mineral which contain lithium. These rocks contain around 20% of mica, and mica have maximum 2% of lithium. La società prevede di passare dall'estrazione del minerale alla produzione di carbonato di litio, il prodotto high-tech utilizzato nell'industria delle batterie. Non ricorrere a paesi terzi per l'intero processo è raro, le sfide sono tante e fanno salire i costi. The one thing is to have no impact for the villages and people which are living here, so that's the reason why we decide for the underground mining. Before we were thinking about to build a processing plant here, but after discussion with the local people, we find a compromise to move it. So it's much more complicated than do it in other countries, as like in Africa. Il progetto è controverso. La popolazione locale è divisa, così come i loro rappresentanti. Sui boschi della cittadina di Koštany passeranno i 2 nastri trasportatori che convoglieranno il minerale verso l'impianto di lavorazione. Tímhle směrem zhruba 100 metrů nad korunama stromů by měla být velká přesýpací stanice a nad
Nad lesním patrem by měl vést velký, několik kilometrů dlouhý roupkon, který bude dopravovat rudu vlastně z těžební jámy dolů na zpracování. Toho se samozřejmě obáváme, protože pro nás jsou důležité dvě věci. První je snížit prašnost, aby opravdu se tady dalo dobře žít, a druhé je eliminovat hluk. 60 km a sud-ovest raggiungo il luogo dove è prevista la costruzione dell'impianto di lavorazione. Il sindaco locale è entusiasta. Litium je vlastně takovou složkou té mozaiky toho přechodu k zelenějším a šetrnějším energiím. Samozřejmě to bereme ve městě jako velkou příležitost. Příležitost jak pro práci, tak příležitost pro přínos v tom, že další firmy, které budou navázány na tohle zpracování litia, budou tady investovat. La Commissione europea vuole incrementare l'estrazione, la lavorazione e il riciclo di materie prime critiche. Quanto sono realistici i suoi obiettivi? L'ho chiesto a due esperti in materia nella Repubblica Ceca, uno dei paesi in cui l'Unione Europea è pronta a investire. Myslím si, že tento cíl realistický není, protože některé z kritických surovin Evropské unie se na evropském kontinentu ani nenacházejí a v současnosti ani se teda netěží. Ono je potřeba asi rozlišovat mezi jednotlivými nerostnými surovinami, protože ne všechny jsou ve stejné situaci. Protože například litium tam v nějaké dohledné době pravděpodobně skutečnou těžbu mít budeme. Does the need for critical raw materials make Europe forget mining is polluting? Pokročili tak, jak pokročila i legislativa, jakým způsobem vlastně se dnes na těžbu dohlíží a jakým způsobem se kontroluje. V Evropské unii ty suroviny skutečně potřebujeme a je asi trošku pokrytecké říkat, my tady žádnou těžbu nepotřebujeme. A když se to bude těžit kdekoliv ve světě, jakýmkoliv způsobem, tak je nám to jedno, hlavně když to není na našem dvorku. Qualsiasi attività estrattiva comporta un certo grado di inquinamento. Non si può evitare, ma si può ridurre. La sfida europea starà nel trovare un giusto equilibrio tra un'industria meno inquinante e socialmente equa e i maggiori costi che questo comporta.